Buon anno a tutti! Anno nuovo, ciaccola nuova. Sì, quest'anno vogliamo iniziare con una nuova rubrica dopo aver trascorso il 2025 e tutti ormai sono convinta che ascoltandomi con il mio appuntamento mensile avete imparato a riconoscere e vi ricordate il significato del nome di ogni singolo mese, una rubrica che abbiamo nel 2025 sempre curato e mantenuto. Vogliamo adesso per questo nuovo anno iniziare ad entrare maggiormente in quelle che sono le caratteristiche, no, delle nostre strutture, della nostra zona e del nostro territorio. E da quest'anno infatti volevo per ogni singolo mese parlare di una pianta che caratterizza questa zona. Infatti voglio iniziare quest'anno con il mese di gennaio 2026 a parlare di questa pianta che è sempre comunemente definita il vaso de foglie, le foglie, perché? Perché ai lati degli altari delle nostre chiese c'erano queste piante ad abbellire questi luoghi sempre un po' bui. All'entrata delle case di campagna c'erano questi vasi che venivano quasi regalati e donati, tramandati, no, di famiglia in famiglia, quindi crescendo sempre di più in quantità ma soprattutto anche in fogliame. Infatti questa è una pianta particolarmente resistente ed è stata addirittura oggetto di un famoso romanzo di un autore che magari i più conoscono come l'autore della Fattoria degli animali. Sto parlando di George Orwell, che parlando appunto della aspidistra addirittura ha intitolato a lei un suo romanzo. Perché? Per descrivere la tenacia, la forza, la robustezza di questa pianta, quanto questa pianta può essere caparbia e può resistere a tutte le angherie, così come lo poteva essere nel suo libro la storia di questa famiglia borghese inglese. Quindi, ritornando a noi, volevo dedicare questo mese alla forza e alla robustezza di questa pianta, all'aspidistria. Se voi siete anche voi proprietari di queste piante e conoscete degli aneddoti legati a questa pianta o vi ricorda qualche particolare magari anche della vostra infanzia o della vostra esistenza, io sarei curiosa di conoscerlo, quindi vi invito a continuare come abbiamo fatto gli anni precedenti, vi invito a scriverlo nei commenti qui sotto.